Ciao Leti, Maia, Luna, Giulia, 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 come state? Vi ho preparato una lezioncina da fare a casa, così non vi dimenticate tutto quello che abbiamo imparato quest'anno a danza. Adesso avete voglia fatela, vi mando un bacione, a presto, vi mancate! Metto le gambe in seconda, un po' aperte, collo lungo, pancia dentro, giù le spalle, sorrido, iniziamo con la spalla a destra, vado su e giù, su, giù, su, giù, su, più veloce 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, braccio, vai e su, apro, 2, apro, 3, apro e cambio spalla, piano, vai verso l'orecchio e su, giù, su, giù, su, veloce! 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai col braccio lungo, tieni dentro la pancia, 2, e 3, e 4, due spalle insieme, su, giù, su, giù, su, steggi sempre il palcino, su, veloce! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, braccia, vai! Lunghe, vai, mento da collo lungo e mento altissimo, e su, ancora 4, 1, grande, su, 2, su, 1, braccia lunghe, a far, falla grande, vai, o, e più veloce, vai, pa, pa, e rincomincio subito veloce, spalla destra, vai su, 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 5, 6, manda avanti la spalla, piano, apro, giù, apro, giù, apro, 4, ancora 4, così, giù, vai, giù, ancora 2, o, e, di nuovo il braccio lungo, vai, e, su, ancora 2, su, 1, su, e cambio spalla, subito veloce, ma, su, e su, su, 5, 6, manda avanti la spalla, blam, senti sempre il pancino, o, vai, o, e, o, ancora 4, 1, vai, su, e vado, ancora 1, e vai col braccio lungo, apro, su, ancora 2, su, 1, su, cambiamo, vado, vai, vai, fallo veloce, o, o, braccia lunghe, e tocco il soffitto, su, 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 tocca lunga, stiro, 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 stira, 5, 6, ancora una volta, muovi le spalle, va, vai, provo più veloce, vai, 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 vado verso il soffitto, tiro, tiro, su, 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 5, 6, 7, e farfalla di nuovo, piano, piano e veloce, vai, e, o, e, o, e, o, e lascia, giù, e la testa, e, su, ancora vai, e, giù, e, su, ancora 2, giù, su, ancora 1, giù, e, su, e, vai, verso la spalla, e, vado, e, vado, e, vado, e, vado, ultimi 2, e, uno, e, vai, e, su, spalle bassissime, su, e, giù, ultimi 2, su, e, giù, e, su, e, ok, vai, braccia lunghe, su, e, lascio, giù, piego le gambe, scendi, piano, e, tocco il pavimento, con le mani, vai, giù, e, srotolo, apro le braccia, e, fai un nuovo di Pasqua Gigante, ancora vai, e, scendo, giù, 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 e, srotolo, apro le braccia, e, stringi la pancia, e, tolte, Ancora una volta, giù, e, giù, giù, salvo testa, per me, ma, apro, vai, e, oh, lega le mani dietro la schiena, e, tiro, su, e, su, e, su, e, 5, 6, lascio, gambe dritte, dritte, scendo giù, e, provo a togliare il pavimento, e, stop, e, allungo, giù, e, giù, e, giù, ancora, tocco, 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 e, sai, festa, più, prima, braccia, lunghe, e, butta giù, anche una volta, lega le mani dietro, così, e, vai su, 8, e, su, e, su, e, su, e, su, ancora, 4, su, e, su, e, su, e, su, e, lascio, e, vado e, vado, vado con le gambe dritte, giù, vado dove posso, e, tipo, e, allungo, giù, giù, e, giù, e, 5, 6, 7, e, salgo, chiarissimo, apri, vai, due di questi, vuota, inspira, e, vai, ultima volta, lega, lieto, e, tiro, Tira più su che puoi, vado, tiro, e 5, 6, 7, slego, gambe dritte, vado giù, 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 stop, e allora, su, cioè giù, e giù, e giù, e 5, 6, 7, e trovo, testa più ultima, anche braccia, e braccia belle, vai, vai, puoi anche le mani, e, oh, e lascia, vai, tirati su tanto, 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 e lascia, e vai, di fianco, e stai, stringi l'ombelico, piccolini, e, 1, 2, 3, 4, cambio, vai su, tira tantissimo, e allungo, e, vado, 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 e cambio, con due braccia, sky, alzamento, collo da giraffa, tiro, tiro, e tiro, e lascia, vai, allungo, cambio, vado, vado, e tiro ancora, oh, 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 e vai, piruetta con le braccia tonde, vai, vado, stop, e cambio, e ricomincio, e vai, tiro, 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 e cambio, vai, tiro, allungo, tiro, tiro, con due braccia, vai, tira, tiro, tiro, e cambio, vai, tiro, tiro, e renda con le braccia su, stringi la pancia, vado, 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 cambio, cresci l'esercito, scendo, e sto là, sto, ok, stringi la pancia, il sedere, metto le mani sul fianco, e con lo lugo, vai in rollo d'è, su, con le ginocchia drittissime, anche vai, su, giù, su, giù, su, giù, su, anche vai, su, anche se bruciano le gambe, su, collo lungo, su, e stop, e la gamba va, davanti, e chiudo, stendi il ginocchio, fianco, e chiudo, vai, dietro, e chiudo, e fianco, e chiudo, cambio gamba, davanti, e chiudi sempre in prima, eh, e fianco, e chiudo, ancora, dietro, e chiudo, e fianco, e con le braccia, gamba davanti, solo il piede, vai, e, vai, e, vai, chiudo, cambio, punta, flex, punta, flex, punta, flex, chiudo, mani sul fianco, e vai, fianco, sempre la stessa gamba, fianco, bella altesa, pan, e, o, cambio gamba, uno, e, uno, e, uno, e, cambio gamba, bracciala, di nuovo il piede, vai, pan, e, stringo la pancia, o, cambio gamba, vai, pa, e, o, e, o, e, mani nel fianco, e, mani nel fianco, stendi il ginocchio, pa, o, e, o, e, facciamo il passè, tocco, e vado giù in prima, e, tocco, e, proviamo più veloce, vai, su, giù, su, giù, su, giù, su, prova, ancora, se cadete fa niente, fa niente, provate, ancora due, due, e, mani nel fianco, domi plié, vai, su, domi, vai, giù, su, giù, ancora, quattro, e, tre, e, due, e, chiudi i piedini in sesta, vado giù con le gambe dritte, e, stop, lascia giù la testa, e, allungato giù, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, stop, piego, e sali pianissimo, apri i piedi in prima, e vai con le braccia verde, tre, apro, vai, e, con le due, uno, e, apro, ancora uno, o, e, scendiamo in prima, tieni i piedini così, e vado giù, e stop, giù la testa, allungato tutto qua, stendi le ginocchia, giù, giù, cinque, sei, sette, e, un, e, fratolo, e vado a rilever, provo a stare lì, e lascio tutto, allora, ripassiamo un attimo le posizioni, piedini chiusi, sesta posizione, prima posizione, seconda posizione, e, seconda posizione, con i piedi paralleli, ok? Ok? Pronti, poi vedate il petto pure, e vado, dietro, fianco, picchio, vai, dietro, fianco, picchio, più veloce, Anche vai, dietro, fianco, picchio, dietro, fianco, picchio, dietro, fianco, picchio, dietro, e sto, chat, sei, vai, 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 cambio, vai, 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 cambio, oh, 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 e, oh, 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 battiamo su, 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 rincominciamo, vai, dietro, fianco, picchio, e dietro, fianco, picchio, più veloce, bam, bam, e, bam, bam, e, bam, bam, e, vai ancora, quattro, dietro, fianco, picchio, o, o, due, dai, ancora un, 1, andiamo, con il chassè di là, adesso, oh, oh, vai, pa, pa, vai, pa, pa, vai, pa, pa, va, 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 e le braccia, su, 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 e lascio il braccio, da, pa, oh, oh, 5, 6, 7, veloce, vai, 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 ci, vai, per ricordarti la poletta, vai, e giro, giro, cambio, vai, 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 ancora una volta di O, e O, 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 vai, O, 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 e lasciamo, va, e vai, su, vai, su, vai, su. Vai, su, e lascio. Adesso mi siedo e metto le gambe a perfettina, appoggio le mani dietro e apro le ginocchia il più possibile, e spingo giù, uno, due, tre, più veloce, vado, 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 cinque, sei, chiudi il ginocchio verso l'alto. Apro, due, apro, tre, apro, prendo i piedi e spingi giù, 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 schiena lunga, pancino dentro, giù, acqua e otto, vai, e uno, due, tre, quattro, cinque, sei, vai con l'omberico in dentro. Fuori, giù, su, e giù, su, giù, anche vai, quattro, e tre, e due, e uno. Allungando un po' più lì, vado, e prendo i piedi e lascio giù la testa, e sto. Allungando un po' più lì, allungando un po' più lì, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, cammina con le mani sul padrino, tutto, come facciamo a lezione più lì, cinque, sei, e salvo su. Tieni le braccia, là, fortissimi, chiudo, apro, di nuovo, farla, apro, due, tre, quattro, cinque, sei, che veloce, vai, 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 aprimi le ginocchia, sto con la pancia, vai, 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 cinque, sei, chiudo, uno, e due, e tre, e quattro. Adesso lo aggiungiamo, quattro, e tre, e due, e uno, piede, piedi, giù le ginocchia, molleggia, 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 cinque, sei, sette, vai con l'ombelico, indentro, fuori, giù, su, giù, su, giù, su, giù, quattro, giù, su, giù, su, giù, su, giù, su, allontano i piedi, allunga, si giù il pancino, prende i piedi, su, forza, vado, scopo, e tiro, giù, due, tre, quattro, cinque, sei, cammina con le mani avanti, vado, due, tre, tre, cinque, sei, sette, e le base su, schiena lunga, vai, e tangola, alza le gambette, e su, giù, su, giù, su, giù, su, giù, su, ancora, resistete, che lo so che siete bravi, resisti, su, e su, stendo le gambe, e questo esercizio non vi piace quando lo facciamo, ma fa bene, se ti fa troppo male, piga un po' le ginocchia, vado su, e vado dove posso, e stop, e allunga, giù, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, cammino, tiro, vai, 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 ci, sei, e srotolo, braccia belle, belle, cresci verso il soffitto, lunghe, lunghe, andiamo con il battement, e otto, su, giù, su, giù, su, giù, su, ancora, vai, vai, e vai, ancora due, oh, e ultima volta, vado su, vai dove puoi, e stop, se ti tira è normale, se ti fa un po' male, è normale, vai in giù, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, cammino, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, e srotolo, oh, segni le punte dei piedi, schiena, allunga, allunga, braccia belle, collo lungo, vai con il battement, e su, giù, su, giù, su, giù, su, ancora, quattro, e tre, e due, e uno, brave, lascia, sciagli le gambette, e andiamo giù, vado in bicicletta con la lezione, vai, pedalo, vai, due, segni il pancino, vai, vado, cinque, sei, vai, cambio, uno, due, pedala, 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 cinque, piccolo lungo, marcia avanti, uno, due, tre, quattro, c, sei, marcia indietro, vai, uno, due, tre, quattro, c, sei, resisti, ultima volta avanti, uno, due, tre, quattro, c, sei, marcia indietro, ultimi, vai, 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 e lascio tutto, sciaglio le gambette, ultimo, sollevo le ginocchia e stendo le gambe lunghe, uno, giù, due, giù, tre, giù, quattro, giù, cinque, giù, sei, giù, sette, e rimango su, apri un secondo, vai, uno, chiudo, due, chiudo, tre, chiudo, quattro, chiudo, cinque, vai, sei, ultimi due, sette, e rimango lì, metti le manine sopra le ginocchia e tiro, giù, giù, ancora vai, o, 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 e lascia, chiudo, e scioglio le gambe, ok? bravi, ok, spero che abbiate fatto tutto fino alla fine e poi fra un po' di tempo vi manderò qualche altro esercizio da fare, mi raccomando, non fate le pigrette e ci vediamo prestissimo, spero, un bacio, ciao!